La mancanza di personale nella sanità veneta è ormai un fatto noto, una carenza cronica, strutturale, ma aggravata negli anni della pandemia. C'è il fenomeno della fuga dei medici verso la sanità privata, verso altre regioni e verso l'estero, ma c'è anche una carenza enorme di figure come ad esempio gli infermieri e gli operatori sociosanitari. Ne mancano a centinaia se non a migliaia nella nostra regione. Queste carenze sono frutto naturalmente di anni se non decenni di programmazione sbagliata e di scelte politiche che hanno portato a tagli nella sanità pubblica, le cosiddette razionalizzazioni della spesa. E quindi eccoci qui, la notizia di oggi: in corsia mancano 700 infermieri, maxi avviso per riuscire a trovarli. Si parla di un nuovo concorsone di Azienda Zero. La situazione più critica sarebbe nel veneziano, dove vengono messi a bando 230 posti, e poi a Padova. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è lunedì 14 novembre 2022. La prima notizia del giorno riguarda gli organici carenti in Veneto per quanto riguarda la sanità. Leggiamo sui quotidiani del gruppo Gedi l'articolo di Laura Berlinghieri: una pezza da 701 posti, tanti sono stati messi a bando da Azienda Zero per cercare di colmare la grande carenza di infermieri negli ospedali veneti. Servono 230 professionisti nelle strutture veneziane, 165 nelle padovane, 63 nelle bellunesi e 50 nelle trevigiane. Una marea che si spiega con gli esiti spesso in bianco dei precedenti concorsi, e questo è un problema che si è venuto via via ad aggravare, in parte perché la professione non è più appetibile come un tempo, e in parte perché il numero chiuso dei corsi universitari in scienze infermieristiche non consente di formare un numero di operatori sufficiente a coprire il fabbisogno degli ospedali. Alle carenze di queste strutture si aggiungono poi quelle ancora più gravi nelle case di riposo, dalle quali l'esodo verso il pubblico è continuo. Gli infermieri migrano verso gli ospedali, attratti da compensi più allettanti a uguale carico di lavoro. Questo scrive Laura Berlinghieri. Per questo da tempo le IPAB chiedono una riforma per equiparare i lavoratori delle residenze per gli anziani a quelle degli ospedali, a parità appunto di mansioni e di lavoro. Scrive la giornalista: la situazione di grave crisi non riguarda soltanto il mondo degli infermieri. Negli ospedali veneti il bisogno di operatori sanitari è assoluto. Si pensi soltanto ai bandi in scadenza prima della fine dell'anno. E prosegue poi l'articolo. In ogni caso, da segnalare il fatto che anche se i 700 infermieri venissero assunti tutti in tempi rapidi, comunque resterebbe una situazione di carenza negli organici. Infatti il fabbisogno stimato, in particolare per i prossimi anni, con l'entrata in funzione prevista delle case di comunità e degli ospedali di comunità previsti dal PNRR, ebbene si parla di una cifra sull'ordine delle migliaia di infermieri che ad oggi mancano e che dovranno necessariamente essere assunti per far funzionare queste strutture nei prossimi anni. Situazione analoga naturalmente per gli operatori sociosanitari e le altre figure delle professioni sanitarie. Ma voltiamo pagina. Per oggi abbiamo detto per quanto riguarda la sanità veneta. Passiamo alla scuola all'istruzione, e anche qui si parla del personale, degli organici e di un concorso. Allora siamo sempre sulle pagine quotidiane del gruppo Gedi. Organici carenti in Veneto, qui si parla della scuola. Concorso svuota aule, quasi 3.000 docenti strappati dalle classi in cui erano supplenti. I genitori scrivono alla regione per segnalare il caso: congelate i posti per un altro anno, chiedono, i nostri ragazzi vengono privati dei loro insegnanti nel giro di un paio di giorni. E allora il caso riguarda i precari del mondo della scuola, lo sono da anni. Ora hanno vinto il concorso straordinario bis, passando finalmente il ruolo con un contratto a tempo indeterminato. Cosa succede? Che in questo modo lasciano scoperte le cattedre da supplenti che nel frattempo avevano assunto in questo
primo scorcio di anno scolastico 2022-2023. Si tratta di poco più di 2800 docenti in tutto il Veneto, quindi una cifra assolutamente importante. I genitori dei ragazzi sul piede di guerra vogliono farsi sentire, hanno creato un coordinamento regionale e inviato una serie di mail ai vertici della scuola. La direttrice veneta Carmela Palumbo dell'ufficio scolastico regionale, i referenti delle singole province e anche l'assessora regionale Elena Donazzan. Ma intanto la regione fa spallucce, scrive la giornalista dei quotidiani del gruppo Gedi. Le materie più in difficoltà sarebbero lettere, inglese, matematica, latino, informatica e sport, e insomma è il solito caos delle graduatorie che vengono via via esaurite e i tempi lunghi naturalmente per la stabilizzazione dei docenti, che creano nuovi vuoti e nuovi problemi. Sempre parlando di istruzione, in questo caso università, una notizia flash che riguarda la modella e influencer veronese Carlotta Rossignoli, di cui si è parlato molto a livello nazionale naturalmente negli ultimi giorni, nelle ultime settimane. Nel mirino per la laurea conseguita in tempi record, Carlotta chiude il profilo social. Prima è stata celebrata come una studentessa modello con una laurea in medicina a soli 23 anni, poi l'odio social l'ha travolta tanto che ha dovuto chiudere il suo profilo Instagram, che aveva raggiunto oltre 30.000 follower. Dopo giorni di polemiche e accuse sulla laurea a tempo di record con presunti favoritismi, Carlotta Rossignoli, la studentessa influencer e modella veronese, ha deciso di chiudere il suo profilo social. Questa la notizia sui quotidiani del gruppo Gedi, con ogni probabilità proprio per la tempesta di odio che si è scatenata contro di lei. Proseguiamo con la rassegna stampa, una notizia che troviamo invece sul Gazzettino. Si parla delle bonifiche e del bilancio veneto per quanto riguarda gli enti, appunto le spese di bonifica del territorio, rincari del 10%, l'assessore regionale annuncia sono pronti 2 milioni di euro, fondi aggiuntivi per il 2023 per non gravare sui consorziati. Si parla del costo dell'energia che è raddoppiato nel giro di un anno. Confagricoltura sul piede di guerra dice siamo stufi di pagare soltanto noi. I numeri delle bonifiche in Veneto: 6,5 milioni di euro che la regione del Veneto assegnava annualmente ai consorzi di bonifica, 85.000 euro il contributo regionale inizialmente previsto quest'anno per ciascuno dei 10 consorzi di bonifica, 400 le idrovore funzionanti per tenere asciutto il territorio. E leggiamo l'articolo, le prime righe dell'articolo di Alda Vanzan sul Gazzettino di oggi. A pagare di più sono gli agricoltori, ma anche chi abita in città è tenuto a contribuire alle spese di bonifica del territorio, soltanto che l'anno prossimo le bollette rischiano di essere salate con rincari che potrebbero arrivare al 10%. Soluzioni: in assenza di contributi pubblici, che è quanto hanno chiesto alla regione gli stessi consorzi di bonifica eppure le associazioni degli agricoltori, abbiamo letto la posizione di Confagricoltura. Ebbene, le maggiori spese senza questi ulteriori contributi ricadranno sui consorziati, cittadini compresi, con l'ulteriore aggravio di non avere neanche più i territori in sicurezza, visto che mancando le risorse rischiano di fermarsi le opere di manutenzione. Una prospettiva che non è passata inosservata in regione, tanto che l'assessore regionale all'agricoltura ha garantito uno stanziamento straordinario. Conosciamo benissimo la situazione dei consorzi di bonifica, infatti dagli iniziali 85.000 euro, quindi chiedo scusa, prima avevo detto 85.000, erroneamente riportata questa cifra nello specchietto riassuntivo del Gazzettino, 850.000 euro invece quelli previsti per il 2023. Lo stanziamento poi vede 2 milioni di euro aggiuntivi, e questo nonostante tutti i capitoli di spesa regionali abbiano avuto decurtazioni sull'ordine del 15%, quindi questa sarebbe una priorità nel bilancio regionale. La domanda però resta: se i consorzi hanno avuto aumenti dell'energia per 20 milioni di euro, basteranno i 2 milioni di euro messi in più dalla regione per non toccare
le bollette? Questa è la domanda della giornalista sul Gazzettino di oggi. Vedremo naturalmente nei prossimi mesi quale sarà la risposta. Infine una notizia flash sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi, il racconto di Gianni Belloni su Ultima Generazione, il movimento composto da studenti, operai, pensionati e nessun leader. Questo il titolo sui quotidiani del gruppo Gedi. Volti e storie dei veneti di Ultima Generazione, lotta al cambiamento climatico come urgenza, i colloqui per l'adesione, funziona così per entrare in Ultima Generazione, il coordinamento nazionale gira a rotazione. Si parla quindi della mobilitazione per l'ambiente in regione. Il movimento è stato protagonista di azioni molto forti come il blocco delle strade, oppure ad esempio il blitz nella Cappella degli Scrovegni a Padova. C'è una fotografia sui quotidiani del gruppo Gedi con gli attivisti incatenati ai corrimano, alle barriere all'interno della Cappella degli Scrovegni. Ci aspettiamo un inasprimento della repressione, dicono gli attivisti, ma non c'è più tempo. Naturalmente il riferimento è alla crisi climatica che minaccia l'intero pianeta. Grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. Per oggi è tutto, noi torniamo a sentirci come sempre domani mattina. Nel frattempo a tutte e tutti una buona giornata.